Il sindaco pure la società mista usare aspetta chi è questa la società mista? la società mista da chi è fatta? Mimmo Greco, Manna, tutti i direi Matteo, quando cresce a mano da inizio? ma il sindaco... da dove c'è la domanda? tutti i direi cari io... la casa stai scioglietta ci ha messo forse, finestra ci ha messo forse... un compagno con delrano un compagno con delrano chi è guerra va va